Chi rimane? Benissimo, facciamo entrare. Grazie. Allora, rimanga in piedi per leggere la formula dell'impegno ad alta voce, grazie. Allora, consapevole della responsabilità morale e giuridica che assumo con la mia deposizione, mi impegno a dire tutta la verità e non nascondere nulla di quanto è a mia conoscenza. La ringrazio, si accomodi. Giuseppe. Si faccia attenzione a mettere il microfono, se no ce lo facciamo ripagare. E ammolla sotto. Ecco, perfetto. Allora, parlando al microfono, rispondo alle domande che le faranno le parti. Prego, Avvocato Righi. Avvocato Righi, difesa Minetti, buongiorno. No. Lei lavora per l'onorevole Berlusconi? Sì. Se ci può dire da quando e con che mansioni? Gennaio 1991, cameriere, maggiordomo. Dove presta la sua attività? Ad Arcore, Villa San Martino. Esclusivamente lì? Sì, dal 97. Quindi lei non segue l'onorevole Berlusconi nei suoi spostamenti? Delle volte anche, se succede. Delle Però volte principalmente sì. lei si interessa, si Arcore, occupa sì, della villa Arcore. di Arcore. Ha avuto occasione di assistere e di prestare la sua attività a delle cene conviviali, Sì, alle quali sì, partecipassero in qualità di ospiti anche delle giovani ragazze? Sì, Più o meno ci può dire, così con approssimazione, da che periodo si svolgono queste cene alle quali partecipano anche delle giovani ragazze? Da quanti anni? Da 1, 2, 3, 5, 6? Lei è lì dal 91? sì, no, dal 97 ad Arcore. Ah, scusi, Comunque, dal 97. sì, dal 2010, se non sbaglio. Sì, dal 2010, qualcosina anche prima, ma dal 2010 credo. Sì. No. Durante queste cene, ci dica, ci racconti lei come si svolgono queste cene. Sì. No, l'unica cosa che è in più, visto che il dottor Berlusconi può permettersi, c'è la musica. Quando c'è la musica, l'atmosfera naturalmente è un po' più allegra. Ecco, la musica c'è anche nella fase della cena, Sì, o solo nel dopo cena? No, c'è anche nella fase della cena, perché c'è o Danilo che suona con la pianola o Apicella che canta anche. C'è sempre un sottofondo musicale. Quindi i musici sono o Mariani o Apicella, o la moglie del Mariani. Esatto, che canta. E quelli accompagnano anche la fase del pranzo, Sì, della esatto. cena. Durante queste cene, parliamo prima di questa fase, Sì. Durante queste cene l'onorevole Berlusconi intrattiene i suoi ospiti anche raccontando barzellette, scherzando, ridendo, sì. Cantando a volte? Delle volte anche cantando anche lui, cantavano anche le Mari, anche le ragazze. In questi momenti di allegria? Può parlare più nel microfono perché non la sento? Sì, Ho sentito sì, che cantava anche lui. Cantando Sì. anche le ragazze? Anche le ragazze, delle volte, Ok. secondo le canzoni che erano. Sì, ok. Ci sono stati anche dei Atmosfera balli? allegra. Ci sono stati anche dei balli durante la cena, parlo. Anche quello che si poteva muoversi, per la disposizione che c'era, che si poteva muoversi. Qualche ragazza ogni tanto magari si alza anche in piedi, trascinata Dalla musica. Dalla musica. Qualche ragazza si è denudata? No, questo non è mai successo. Certo, vabbè, denudata. No? Come abbigliamento non è che, ma si sa ormai che No, aspetti, non è che si allora, vestono. mi scusi. Aspetti, no, aspetta, no, lei a me non lo dice aspetti, lo dico io Mi a scusi, lei. mi sono confuso nel parlare. Allora, mi non si perdoni. confonda e sia tranquillo. Ma continui, Risponda alla domanda. No, spogliarsi, a dire, aver visto uno spogliarello, no. No. Poi No. ha aggiunto, sì, l'abbigliamento, però si sa oggi. allora, Ci spiega come io le erano ho chiesto. vestite? Ma nessuna ragazza ormai quando si muove in qualsiasi posto che va a ballare sia super vestite. Quindi lei Nessuna è castigata nel vestirsi. Allora, avevano abiti, come si Succinti. usano tra le ragazze, un po' succinti. Esatto. Così, basta. Esatto, perfetto. Ok. Un movimento, non è che... giusto per chiarirci, No, Un movimento ballare, come si va in discoteca oggi, una ragazza si muove appena, non è che le grazie siano nascoste. Non è che le grazie siano nascoste, va bene.
Vabbè, ragazzi con la minigonna. Sì, sì, no, io sto cercando di Sarà capire perché quello vengo che il da test Rimini, forse dice. sono un po' più Allora, avvezzo quello che alla sto dicendo. discoteca. appunto, io quello sto cercando di capire. Prego, avvocato Righi. Grazie Presidente. È mai capitato che qualche ragazza rimanesse senza reggiseno durante queste cene? No, vabbè, e chi le porta ormai, Regis? Non Senta. faccia commenti perché non possiamo farlo. Ci scusi, ma a noi non importa quello che lei pensa, ma quello che vedeva, ok? Allora, la domanda è molto precisa. Sì, Ha sì. mai visto No, spogliarelli, ragazze? no. Posso sempre no. integrare senza reggiseno nel senso di a seno nudo? Se No. ci arrivavo. io. No. Ok. Era un'escalation, tutto un salendo di suspense, per dare anche un po' di senso. No. Dei baci fra le No, ospiti. no. Oh. Poi, finita la cena, c'è, da quello che ci hanno raccontato, una seconda. Anzi, no, rimaniamo un attimo alla cena. Ha mai visto circolare una statuetta con delle caratteristiche particolari che ormai è diventata l'incubo di tutti i partecipanti? a questo No, perché questa processo? statuetta non l'ho vista io. No, non l'ho vista. Sto parlando di una statuetta che con un Sì, meccanismo esatto, particolare. perché è uscita dopo questa statuetta. Quindi lei sa che ha circolato questa statuetta, Ne ma lei non l'ha parlano, vista. Ne parlano, ma io non l'ho vista. Lei non l'ha vista. Lei l'ha Benissimo. saputo dopo dai giornali questa cosa, non l'ha vista? Non l'ho vista io questa statuetta. Ok. Proprio non l'ho vista. Quando le dice ne parlano, chi ne parla? Ne parlavano anche i ragazzi per dire. Ah, ne parlavano anche i ragazzi, cioè gli altri suoi I colleghi, suoi colleghi. i suoi. Sì, i miei colleghi. Ok, Ci mancherebbe i miei colleghi. certo, vabbè. Andiamo I avanti. colleghi. Andiamo avanti. Finiamo la cena, prendiamo il caffè, poi si scende in quest'altra parte sottostante. Sì, la discoteca. Se la può descrivere, discoteca, ecco, lei è più esplicito di Sì, tanti anni. poi è stata sottolineata il bunga bunga, il famoso bunga bunga. Perfetto. Cosa avviene lì di sotto? Lei ha assistito a questa seconda fase? Proprio direttamente che ero proprio. No. No. Che Quindi ero- lei non è mai sceso in contemporanea con l'onorevole sono Berlusconi? sono sceso, sì, però dopo essere rimasto proprio in servizio sotto al bunga bunga come barista, non sono mai stato proprio lì. Quindi la sua conoscenza è così per quello che le hanno riferito i suoi colleghi? O magari anche passato, non è che perché Ecco. era 10 più. Poi ogni per tanto è sistemare, capitato sì, che sì. lei sia sceso Sì, a sì, sistemare sì, ci mancherebbe. qualcosa, Sì. a controllare che fosse tutto a posto. Ecco, lì ha notato mai niente di strano? Si ballava. Anche qui le Ballavano, devo fare le musica. stesse domande. Ma- Spogliarelli, No, Spogliarelli non ho mai visto. baci saffici? No, non ho mai visto nulla. Allegri, vabbè. una bella allegria. E domanda che ha fatto il suo Sto collega alla seguendo scorsa sto seguendo il udienza. capo d'accusa. Quindi va benissimo. Vale. Si ricorda se in occasione di una di queste numerose cene, perché poi lei Sì, essendo sì, lì da certo. tanti anni, una ragazza si è sentita male? No, i ragazzi che si siano sentite male, proprio di male da dire che abbiano chiamato per dire. No. Ma è meno male, cioè non chiamare il medico, ma non mi sento tanto bene, mi fa una camomilla. Vabbè, magari quello può succedere anche. Questo succede anche. Chiedono una camomilla, quello può succedere. Fra le frequentatrici più abituali chi conosce, chi ci può indicare come nomi? Io con i nomi sgarro, sono le solite ragazze, i soliti nomi che circolavano più frequentemente. Però ci bisogna che dica. ci dica. C'ha le gemelle De Vivo, la Minetti, e poi che altri nomi. Io con i nomi non ho memoria, mi si assenta sempre la testa. Sempre i soliti nomi che circolano. Gli faccia dei nomi, avvocato, così Ecco, lei mi vediamo se faccia li dei nomi. ricorda. Barbara Guerra, Sì, Barbara Fagioli, sì, Marister Polanco, sì, Raffaella Fico, faccio sì. Non tanto. Loddo Miriam, Sì, ma lo conosce tutto. Le sorelle Ferrera, sì,
Ecco, un'altra domanda, adesso Spinoza. visto che più o meno lei conosce tutte quelle che sono le frequentatrici più o meno abituali di queste cene conviviali. L'ingresso e l'accesso alla villa e a queste cene, com'è regolamentato? Le ragazze arrivano, c'è una portineria in cui passano, dove entrano, ci sono due entrate, c'è un'entrata principale e una secondaria. E non li Vengono effettuati dei controlli? Questo non saprei, perché questo avviene prima, ci sono là le guardie. Però le Poi ragazze a noi arrivano alla porta, quando arrivano alla porta principale sono già state apriamo. controllate Esatto. da altri che sono addetti Sì, sono a gli quel addetti. servizio. Sa se arrivano alla porta però che hanno ancora con loro le borse, i telefoni cellulari? Vabbè, quello credo di sì, sì, hanno tutto. Lei ha mai avuto occasione di vedere alcune di queste ragazze effettuare filmati, fotografie? Filmati non so, fotografie, ma le avranno anche fatte, tanto è un attimo, non è che ci vuole tanto a scattare una fotografia. Io non lo saprei, perché di averle viste proprio col cellulare, che io non le ho viste. Quindi lo dice come ipotesi, può darsi, Sì, può darsi di no, può essere accaduto perché di solito un come no. cellulare lo tengono nella borsettina, ok? Certo, ok. Ecco, alcune di queste ragazze si sono fermate a dormire in qualche occasione. Sì, perché se magari qualcuno, perché non ci sono 2 o 3 4 camere abbiamo noi qua, e si fermavano anche a dormire. 3 o 4 camere adibite proprio al ricevimento Sia degli per gli ospiti. ospiti, no, è che per gli ospiti qualcuno magari non aveva problemi con le macchine, che andare via o facevano un po' tardi. Io non avrei altre domande. Pubblico ministero. Lì ha fatto un esame molto Se completo, non ci sono domande all'avvocato Pantano. quindi Prego. riduco le domande al minimo. Ascolti, dunque, quindi lei è maggiordomo. Senta, lei ha mai visto o sa se in esito a alla fine di queste serate il Presidente consegnava, il dottor Berlusconi consegnava delle buste ad alcune delle ospiti? Questo non lo so, non ho mai visto una cosa così. Lei non l'ha mai vista questa cosa? Perfetto. Lei prima ha parlato della famosa statuetta che lei non ha visto, Non ma ho visto. la sera, lei sa che questa statuetta è circolata quella sera? Gliel'ha detto il suo collega. Sì, perché questa statuetta è circolata dopo giù al Bunga, è saltata fuori questa Vedo con statuetta. piacere che lei identifica il luogo come Bunga Bunga, ma La al di là del fatto che questa statuetta sia circolata o meno, lei quella sera era presente, la sera della statuetta c'era. Perché- 22 agosto 2010, glielo dico io. Guarda. Sì, Oh. io vado in servizio a tavola, poi loro sono scesi, e dopo lì io non l'ho più visto, non sono più sceso, non l'ho vista questa Sì, però statuetta. aspetti, andiamo per gradi e con calma. La sera in cui è circolata questa statuetta, lei era in servizio ad Arcore, Sì. presso la residenza del dottor Silvio Berlusconi, corretto? Corretto, E serviva a tavola? servito a tavola. Bene. Allora, io ho il dovere di farle notare che alcune delle ragazze presenti a quella serata, e segnatamente la signorina Chiara Danese e la signorina Ambra Battilana, hanno detto che già durante la cena vi sono stati dei momenti in cui le ragazze si ballavano, scoprivano i seni, mettevano in mostra le parti intime. Aspetti, prima di dire di no, faccia no, finire. Sì, Anche parla. perché, aspetti un attimo, tra un po' arriva l'opposizione, Esatto. per cui No, no, lei ma- stia buono finisco. e faccia terminare, poi risponde. Ok, prego. Scoprivano i seni, scoprivano le parti intime e venivano a contatto sessuale, non nel senso di un rapporto completo, ma con dei toccamenti con il signor Emilio Fede e il dottor Berlusconi. Poi è circolata questa statuetta, fra l'altro, nel corso della serata, e il suo collega ci ha detto che schiacciando la testa fuoriusciva un organo genitale, e queste due testimoni hanno detto che su invito del padrone di casa la statuetta è circolata fra le ospiti, che vi hanno simulato un rapporto orale con la statuetta. Dopodiché si scende a quello che lei molto correttamente chiama il Bunga Bunga, e all'interno del contesto ambientale Bunga Bunga, che è anche un contesto dinamico, queste ragazze si sono spogliate, hanno ballato e sono proseguiti i toccamenti
nelle parti intime con gli uomini presenti. Questo lo dicono 2 testimoni. Altre testimoni negano, dicono che non è assolutamente vero, e questo non è avvenuto perché è stata una scena molto tranquilla. Lei ha visto queste scene? Io queste scene non le ho viste. E non sapeva nemmeno che la statuetta era circolata fra le ospiti? Allora, ascolti, Prego, io l'ascolto con attenzione. se questa statuetta può essere stata anche a tavola, ok, però quando si serviva a tavola, il tavolino dove si mangiano è grande, perché è un tavolino immenso, stanno 30 persone, 30, Quindi sarà 40 un persone. tavolone. È più un che salone, tavolino. esatto. Il tavolo è anche imbandito con fiori, candele e altre cose. Sta statuetta, se può essere stata appoggiata in mezzo al tavolo, l'hanno coperta o non saprei, perché non è una cosa enorme, giusto? Non è stata una cosa... Io non l'ho vista. No, neanche noi. Io non l'ho vista. Però, mi perdoni, viene descritta questa attività dalle 2 testimoni, Battilana e Danese, in cui questa statuetta circola tra le ospiti su invito, aspetti, del presidente Berlusconi, e queste ragazze avrebbero simulato, visto che questa statuetta era dotata di un pene che fuoriusciva schiacciando la testa, un rapporto orale. Ci vuole un po', voglio dire, per fare circolare fra 30 persone una statuetta. Lei l'ha vista questa scena? Io non l'ho vista. Non l'ha vista. Lei quella sera al Bunga Bunga non è andato, No. come cameriere intendo naturalmente, non l'ha visto. Non ha mai visto ragazze nude o parzialmente o totalmente nude all'interno della villa, corretto? Esatto. Il signor Lele Mora l'ha vista invece nella villa? Le Moro sì, è stato lì alcune volte anche Certo. lui. E Emilio Fede l'ha visto? Sì. Senta, lei tra il febbraio e il maggio 2010 era in servizio alla villa di Arcore? Sì. Ha mai visto El Marug Karima Intesa Ruby? La ragazza detta Quella no, Ruby? non me la ricordo. Ho già detto anche l'altro volta. Non me la ricordo. Sì, però io me lo ricordo che lei No, l'ha mi detto, visto. però questo è un altro processo. Non l'ha mai vista, non si ricorda di averla mai No. vista. Non si ricorda. Senta, lei conosce la signorina Aris Espinosa Arisleida detta Aris? Aris, sì. Sì? Era presente quando fu festeggiato il suo compleanno ad Arcore nel 2010? Se lo ricorda un Può compleanno? essere, perché le feste, può essere, sì. Sì? Sì. Può essere o Poi no? se è anche, se lo sta, può essere. No, può essere, sai, può essere... Sicuro, nei processi- sicuro non sono sicuro, non mi ricordo. Mm. Perché c'era anche, se è avvenuto un sabato o una domenica, ci avvicendiamo con l'altro cameriere che c'è ad Arcore, che per i turni di riposo. Ma Non ero presente a tutte le lei feste. Barbara Guerra la conosce? Sì, Lei lavora anche a Palazzo Grazioli a Roma? Qualche volta va a Palazzo Grazioli? sì, un po' di anni fa sono stato, sì. Lei ha mai visto Barbara Guerra a Palazzo Grazioli? Io no. No, ma le risulta che Barbara Guerra frequentasse anche Palazzo Grazioli? No, non saprei, se non ci sono, mi faccio No, sapere. sa, le informazioni, non è che siete un No, esercito. no, ci mancherebbe, Gli nessuno. camerieri no, sono 5, 6, Le- quando la domanda le risulta è No, per averlo No. visto, saputo, sentito? No. Ok. No. Senta, lei sa se gli ospiti, chiunque essi fossero, a parte forse le persone, gli onorevoli, figure istituzionali, diciamo, del dottor Berlusconi dovessero lasciare un documento all'entrata per essere visionato dal corpo di guardia? che io sappia no, perché non lasciano documenti. Se lasciano documenti... Non lasciare. Se dovevano far vedere il loro documento, No, perché li al conoscono. corpo di guardia. Io credo di no, perché ormai sanno i nomi e tutto delle persone. Che anche prima c'è i carabinieri che fermano. Ma mi scusi, a noi risulta dall'istruttoria dibattimentale precedentemente in fase di indagini preliminari che alle serate abbiano partecipato anche delle persone che andavano la prima volta. Faccio l'esempio di Melania Tumini, di Chiara Danese e Ambra Battilana, di Natascia Teatino, di Maria Macdum, cioè ci sono un sacco di ragazze che vanno lì una volta e poi per ragioni che vedremo alla fine non tornano. Allora io le domando, queste persone vengono identificate? C'è un momento in cui si visiona se al nome della lista Sì, questo è predisposta ovvio. dalla segreteria corrisponde un'identità effettiva? So se ho Questo posto la lo domanda. farà, credo che lo facciano. No, credo, le risulta, voglio essere garantista, le risulta? Io non sono là con le guardie. Benissimo. Quando prima che entra una Non lo sa, persona, allora. non lo so. No, Grazie, perché non ha-
quello che lei pensa è una cosa, quello che lei sa, Esatto. perché gliel'hanno detto le guardie, perché gliel'ha detto un altro maggiordomo, perché gliel'ha detto la segreteria, è No, un'altra no, cosa. io non lo so. Non lo sa, ok. Parti civili? Sì, prego. Avvocato Francioso, volevo chiedere, visto che il signor Burmana è a conoscenza della struttura della Villa di Arcore, questa famosa, questo sottopiano definito anche da un suo collega Cantina, le dimensioni, quanto grande è all'incirca? Tenuto conto che ci risulta da dichiarazioni rese che c'è una parte adibita a, come dire, Una sorta di cinema. poltrone, Sì, c'è con un cinema. teatro con poltrone e cinema Sì, e poi metà di questa saletta. No, questo ripiano qua. Senta, Una cosa più o così. meno Le l'intero dimensioni. ambiente quanto è grande? Più È o meno. un 100 metri quadri col cinema. Compreso il cinema, Compreso. 100 metri quadri. Sì. La divisione zona cinema, zona La zona discoteca è la metà di questa saletta. la zona Questo ripiano qua è. la zona discoteca è la metà di quest'aula Sì. in cui lei è adesso? Anche questo qua dove siamo solo qua, questo ripiano qua. Dove siamo qua, a questo livello qua. Cioè solo la pedana è la zona Sì, solo la discoteca? pedana, non è grande. La pedana di quest'aula? Sì. Ok. e le risulta che nella zona adibita a, chiamiamola discoteca, vi sia anche un palo della lap dance? Sì, era già preesistente perché era già quando il figlio era la vecchia discoteca che usava il figlio del presidente. E le risulta che fosse comunque nelle cene che si sono svolte ad Arcore nel 2009-2010 o anche antecedenti sia stato comunque il luogo in cui venivano effettuati i balli? Ma sì, ma è una cosa ormai si usa tutti, sì, Sì. che si appoggiano alla pedana, al palo. Sì, quindi lei ha visto... No, ma si appoggiano al Che palo. ci giocano con sto palo. Chi? Le ragazze che erano giù che ballavano. Quindi durante il ballo giocavano con questo palo. Ok. Per me va bene così, grazie. Grazie, prego. L'avvocato De Domenico per i Manfadil. Senta, Emilio Fede, quando arrivava a queste cene, lei le risulta che arrivava accompagnato da qualcuno? Delle volte aveva delle ragazze assieme, delle volte arrivava solo. E quando arrivava con delle ragazze saprebbe identificarle? Non so che una era una sua assistente, adesso i nomi non me li ricordo. Una sua Una sua assistente. assistente? Cosa Sì, detto? anche, sì. E si ricorda il nome di questa assistente? No, non mi ricordo. Le risulta che qualche volta è arrivato con una persona che si chiamava Iman Fadil? Come si chiamava? Iman Fadil, Non saprei dire. Non sono sicuro. non è sicuro. No. Senta, invece Emilio Fede... Ecco, Emilio Fede, quando si trovavano in questa saletta sottostante, era con delle ragazze, si ricorda cosa faceva, se parlava magari con delle ragazze oppure... Ci sono delle poltrone, si siedono. Perché ai lati ci sono delle poltrone per sedersi. Stava lì seduto di fronte al dottore, le ragazze ballavano, loro parlavano, c'è chi parlava, chi ballava, chi cantava, ridevano, scherzavano. Invece Lele Mora? Anche lui stesso uguale. E altre presenze maschili se le ricorda? C'è stato lì sì, delle volte è sceso anche il... come si chiama? Perché non mi viene. Giorgio Puricelli? Giorgio Puricelli, brava. C'erano gli stessi musicanti e poi anche un altro signore. No, ospiti, non... Ospiti, sto parlando di ospiti. Rossella? Carlo Rossella. bravo, Rossella. Ecco, senta, invece in una delle serate che possono essere, si sono svolte tra il 22 agosto e il 5 settembre, ricorda se per caso una presenza di un ballerino cubano che ha fatto uno spettacolo particolare? C'è stato una volta che sono stati lì dei ragazzi anche, ma non era abbinato con le ragazze la festa, non mi ricordo più cos'era.
una festa Parliamo di uno spettacolo di musica e danza. di danza. Di danza. Sì, ma non era una festa con le ragazze. Che No. cos'era? Chi Non c'era? saprei, no, non è che mi ricordo. Ma chi Era c'era? qualcos'altro, un'altra cena era. Era una cena con chi? O non mi ricordo neanche se era una cena che era stata fatta lì, forse. Lì dove? Era stata fatta lì ad Arcore, Ad Arcore. che arrivavano forse da fuori. Arrivavano Erano chi? scesi. Non sono sicuro, No, mi dica quello... Quello Io che mi ricordo. ricordo che una volta è stato giù un ballerino, due nomi non me li ricordo, che hanno ballato anche loro, ma mi sembra che arrivavano da fuori e poi erano scesi. Ok. Ma c'era poca gente, non so. Scusi, quando lei ci arrivavano fuori avevano cenato fuori e poi erano venuti a ballare, ho capito Esatto. bene? Ho capito. Erano scesi, no, papà, erano scesi a bere insomma, a fare. Forse è una delle uniche sere che sono stato giù io. Mi sa. Quindi era una sera dove lei si è trattenuto giù nella saletta? Esatto, mi sa di sì. Ok. E ci può dire allora un po' cosa è successo di quella sera, visto che si è intrattenuto giù? Ma niente, hanno solo suonato questi ragazzi, forse c'era giù anche, forse erano più ragazze, non so neanche se ce n'erano, forse 3 o 4 ragazze c'erano. Ragazzi? Ragazze, e Ragazze, c'erano più forse per ce n'erano 3 o uomini, 4. più uomini, C'erano più uomini. più uomini, perché erano giù quelli della festa, che arrivavano dalla festa. E ha ballato questo ballerino, non vorrei dire c'era anche questo ballerino. Ha ballato, vestito? Sì, sì, vestito, ci mancherebbe. Vestito. Uomini che si spogliano. Mamma mia. Allora, senta, invece, ultima domanda, sempre appunto in quella serata si ricorda invece di un gruppo di ragazzi che hanno cantato assieme alla signora Maristel Polanco, sempre se la conosce? Maristel me la ricordo, sì, lo sa ma non so se era presente quella sera lì. Ok. Ultima domanda, ecco, lei ha sempre usato il termine bunga bunga di questa saletta. Sì, perché ormai chiamano tutti Ecco, Bunga come Bunga. mai? E perché era nata così questo nome, ormai lo sanno tutti che si chiama Bunga Bunga, andiamo giù al Bunga Bunga. Ma l'ha mai usata anche l'onorevole Berlusconi durante le serate? È stata usata, ormai è un nome comune a tutti. Cioè che ha detto scendiamo nel bunga bunga? può anche essere, Ok, non ha altre domande. ormai. Prego. Avvocato Castrale, difesa chiara Danese. Cos'è un'opposizione anticipata? L'avvocato Righi mi è parso di capire. Sul Curbano. Sul cubano non facciamo domande. La sala da pranzo, mi sembra che abbia detto che era ampia. Sì, beh, ci sono 2 sale da pranzo, c'è una sala da pranzo che è classica, stanno 10-12 persone, e l'altra è quella più grande dove ci stanno 30 persone. È capitato che qualche volta anche nella sala da pranzo si facessero dei balletti, dei trenini? Ma quello è secondo le sere, non è che secondo come partiva la serata. Quando Quindi si è in poteva- festa, si è in festa, no? Certo. Succede anche nelle case normali, Certo. in festa. Ecco, quindi poteva capitare. Si ricorda se è capitata, se è una giornata di festa, anche il 22 di agosto del 2010? E mi faccia ricordarmi. Come fa a ricordarselo? ricordarci questa cosa così. Era la sera che qui faceva riferimento il signor pubblico ministero di questa statuetta. Quella famosa, sì. La Statuetta. famosa statuetta. Sì, la sera di quella statuetta. Lei... Non saprei, chi si ricorda? Chi si Era ricorda? sempre una festa. Era sempre una festa. Era sempre una festa. Ogni volta. I suoi colleghi, quelli che arrivano da fuori, che non sono sul posto come lei, hanno una stanzetta dove lasciano le loro cose E si hanno la camera dove dormire. e hanno una stanza di servizio vicino alla sala da pranzo, in No, cucina. si trova il terzo piano. Va a piani, sono al terzo piano loro, la camera dove dormi. È lontana dalla sala di servizio. Sì. La ringrazio. Altre domande? Prego, avvocato Castrale. La famosa camomilla, ma ha già detto che può essere accaduto, se mi può ricordo essere bene. accaduto, no? Può essere accaduto, è vero? Ma scusi, No, una aspetti un una attimo. signora che Aspetti non- un attimo, si Ah, fermi. pardon. No, lei non faccia commenti. Allora, non ricordo bene, mi deve aiutare un attimo.
Lei mi ha detto, se ricordo bene, che non è mai capitato che bisognasse chiamare un medico, che può essere accaduto che qualche ospite abbia chiesto una camomilla o un'altra bevanda È una calda. cosa normale. È una cosa normale. Uno che non ha digerito, Ok, problemi di donne. che con problemi di donne si può chiedere la camomilla, ovviamente. Va bene, altre domande? Peccato, si può andare, grazie.